Mamma, ma quindi anche tu diventi scheletro? Certo, amore. Anch'io? Sì, anche tu, solo più tardi. E quando? Non lo so. Allora non sei sicura? Sì, tesoro, mi dispiace, sono sicura. Ma magari a noi non succede. Questo non è proprio possibile. Tu come lo sai? Non so spiegarlo, amore. Succede a tutti, non può non succedere. It's just another day on earth. Oh, it's just... Stai sereno da sempre. Da quello che per te vuol dire sempre. Da quando è cominciato quel processo insensato e misterioso per cui una sera, probabilmente per un eccesso di alcol o per uno sbalzo ormonale, oppure per una bugia per la quale abbiamo creduto che un altro individuo potesse darci, provocandoci una banalissima contrazione muscolare del tutto giusto, qualcosa di simile alla felicità. Prima ci devi fare discorso. Ci devi dire qualcosa sulla tua nascita. Ma io non me lo ricordo quando sono nato. Ma devi dirci se sei felice, non sei felice di essere nato. Perché quando sei nato eri felice, io lo so. Piangevo, ma eri molto felice. Perché non piangeva per la tristezza, piangeva per la curiosità. Piangeva perché aveva questi polmoncini nuovi, nuovi da inattivare, eh? Un tempo in cui gli uomini non conoscevano la morte. La vita e la felicità erano una lunga strada in cui camminavano uomini eternamente giovani e belli.